20 15 10 5 4 3 2 1 vai 80 dopo rovescio ritarda a destra 3 100 condosso stai a sinistra alla casa a destra 3 più più 30 sinistra 5 più 100 a vista sinistra 5 aggancia al cartello subito destra 3 più per sinistra 3 100 blu destra 3 meno gira chiude 2 più al pirivai 150 a vista dopo rovescio destra 5 40 al cartello anticipa sinistra 4 più 80 allo specchio destra 3 subito sinistra 3 vai 150 destra a vista al giallo al giallo ritarda sinistra 2 meno gira per sinistra 5 meno meno lunga due tempi apre 5 al cartello 70 50 al vuoto destra 3 più subito sinistra piena vai 80 stai sinistro allo spigolo destra 4 più 150 a vista al blu sinistra destra 4 meno chiude 3 subito sinistra 3 meno e destra vai 50 al rail destra 3 più 20 sinistra destra 3 vai subito sinistra 5 più vai 50 albiri destra 4 70 a vista a rovescio destra 3 più 20 sinistra destra 3 più subito sinistra 3 chiude 2 albiri subito destra 3 lunga gira subito sinistra 4 più vai per sinistra 4 più per inizio rail destra 2 più gira per sinistra 4 più gira tieni al cartello in anticipa destra 3 per sinistra 4 30 sinistra destra 4 più subito sinistra destra 5 stop birri sinistra 2 chiude e poi apre 3 80 a vista finirei tornante destro 200 a vista lassù stai sinistro al cartello destra 4 meno 120 a pista a rovescio anticipa destra 4 meno meno suddosso per sinistra 4 vai suddosso 30 sinistra 4 meno gira 50 destra 3 meno gira subito sinistra 3 più 30 bivio sinistra destra 2 vai 70 sudosso scende sinistra 3 più più 50 e ora attenzione ritarda sinistra 3 meno gira chiude ecco la brutta 50 destra 3 subito sinistra vai 150 a pista al cartello anticipa destra 5 100 anticipa destra 4 più suddosso subito sinistra destra 5 chiude 3 al palo 70 suddosso sinistra 3 più più in destra 3 più lunga gira subito sinistra 4 più più lunga per al palone destra 3 più gira in sinistra 3 meno gira 40 ritarda destra 3 più più lunga gira apre 70 condosso e al blu sinistra 3 per anticipa destra 3 più suddosso vai 80 scende e al cartello destra piena 80 scende agli alberi sinistra 3 più gira 30 destra 3 meno gira 70 al blu sinistra 3 più apre piena su fine stop 4 e 30 1 2 1